Eccoci qua, ciao ciao. Ragazzi, una piccola challenge oggi, cioè faremo un test drive per la Cupra Formentor e-Hybrid e proveremo a verificare i consumi in un percorso non consueto, non abituale, non di routine, e cioè saliamo in montagna. Proveremo a fare un percorso di circa 25 km, è il percorso molto simile a quello che abbiamo fatto in una prima challenge che trovate qui nel video, nel canale, e cioè la challenge in cui abbiamo provato una cosa un po' disperata, cioè tentare di salire sull'Etna solo con l'elettrico in e-mode, utilizzando solo la batteria. Se avete visto quel video avrete visto che naturalmente ci siamo fermati a pochissimi chilometri dall'arrivo, però è inverno, le temperature sono molto basse, man mano che si sale scendono ancora di più. Noi non saliremo in elettrico, saliremo in ibrido oggi, in comfort, quindi non guida sportiva per i tornanti, e proveremo a vedere in una guida comfort, cioè in una passeggiata che potrebbe essere quella di una gita domenicale, proveremo a vedere come si comporta in termini di consumi la Cupra Formentor ibrida, considerando ovviamente la combinazione mista dell'elettrico e del termico secondo quello che poi è la gestione del navigatore. Io imposterò la destinazione sul navigatore, non attiverò Intelligent Hybrid perché proverò poi da lì a fare un'altra challenge. Magari state sul canale, registratevi, iscrivetevi e così vedrete di cosa si tratta. Insomma, per questa challenge sarà questo il percorso: 25 km circa, poco più, tutti in salita, dislivello da circa 550 metri sul livello del mare a quasi 2000, poco meno, e vedremo come si comporta in piena salita tra i tornanti la Formentor. Vedremo che tipo di consumi in ibrido alla fine avremo. Cambiando l'inquadratura vi faccio vedere l'infotainment, per cui andiamo a vedere alla partenza che tipo di dati abbiamo. Dunque, questi sono i nostri dati di partenza. Ho il clima acceso perché comunque fa freddino, e abbiamo un'autonomia di benzina di 260 km e il termico con 46 km, ma una batteria che è in questo momento al 91%. E naturalmente, come sapete, la stima dei chilometri effettivi per l'elettrico è da prendere sempre con le molle, perché naturalmente è una stima variabile, dipendente da molti fattori, soprattutto da come avete guidato fino a l'ultima volta. Quindi se io guiderò in maniera diversa, con un percorso diverso, naturalmente questi 46 km potrebbero anche rivelarsi molti di più. Non lo so, vediamo oggi, perché andiamo a salire in montagna, però naturalmente non saliremo solo in elettrico, quindi chissà, andremo a testare i consumi. In questo momento noi azzeriamo i dati dalla partenza in modo da non avere proprio nessun tipo di riferimento. I dati di marcia dalla partenza vengono resettati, perfetto. Allora, queste sono le nostre autonomie in partenza e vedremo che tipo di valori avremo qui in termini di consumi, quindi litri per 100 km e chilometri per kilowattora. Anzi, i litri per 100 km non mi sono mai piaciuti, voglio il chilometro al litro, quindi ne approfitto per un piccolissimo tutorial su questa cosa qua dall'infotainment. Andiamo a unità e poi andiamo a consumo carburante, non litri per 100 km perché era impostato quello, non lo so, ma chilometri al litro. Vediamo se effettivamente è cambiata qualcosa. No, qui abbiamo ancora litri per 100 km, ma vedremo un po' effettivamente se c'è qualche... qui abbiamo i chilometri per litro, però va bene, vediamo un po' se cambia qualcosa quando siamo in partenza, ma intanto abbiamo resettato tutto, per cui potremo registrare i nostri dati. Ci vediamo fra un po'.
Dunque ragazzi, siamo a metà percorso. In realtà abbiamo percorso la parte, come dire, più facile, più agevole, quella della salita collinare. Adesso comincia davvero la salita, sono circa 10 km di tornanti molto, molto ripidi, per cui vedremo sicuramente un aumento dei consumi. Però vediamo fino a questo momento come si è comportata la nostra Cupra Formentor ibrida. Dunque ragazzi, qui siamo nella modalità navigatore e la destinazione 10 km. Vediamo un po' i dati relativi ai consumi finora. Vabbè, poi voglio dirvi che abbiamo ripristinato i chilometri al litro, quindi appena siamo partiti si è impostato nuovamente come avevo dato io l'indicazione. Bene, qui abbiamo ovviamente una diminuzione dei chilometri in elettrico, non tanti, siamo a 37, in realtà ovviamente ne abbiamo percorsi di più degli 8, mi pare, mancanti, e invece sono un po' scesi quelli dell'elettrico. Però quello che a noi interessa in questo momento è abbiamo percorso 9 km con un'andatura tutto sommato abbastanza calma, siamo in modalità comfort, un test come dire da passeggio, e i consumi sono 8-4 km con un litro, quindi consumi elevati, ma stiamo salendo in montagna, e 5-4 km per kilowattora, che invece è un dato tutto sommato buono. Io ricordo che la media di consumo chilometro per kilowattora si attesta intorno ai 6,5, anche 7, insomma, ma possiamo considerare una buona media realistica quella dei 6,5 km per kilowattora. Quindi direi che in realtà la media per l'elettrico non è malaccio. Ovviamente i consumi sono piuttosto alti per la benzina. Andiamo a vedere la batteria. Eravamo partiti col 91%, siamo al 72%, abbiamo consumato quindi un 20%, poco meno della nostra batteria. Vediamo un po' come arriviamo in cima a questo punto. Sono curioso di capire se questi valori rimangono così. Io immagino che peggioreranno ancora un pochino. Va bene, ci vediamo dopo. Dunque ragazzi, siamo arrivati al piazzale del Rifugio Sapienza, beh non proprio il piazzale, ma insomma la zona sommitale di Etna Sud, quindi abbiamo percorso i nostri chilometri. Adesso andiamo a vedere nell'infotainment quali sono i nostri dati. Come vedete c'è ancora neve, ha nevicato fino a qualche giorno fa, temperatura in alto qui è sui 3 gradi e mezzo, siamo partiti con una temperatura di 11 gradi, questo significa ovviamente un fattore da considerare per la batteria naturalmente, perché performa peggio a queste temperature. Quindi andiamo a vedere adesso nel nostro infotainment che tipo di dati e consumi abbiamo avuto. Dunque ragazzi, entriamo in auto, anche perché fuori senza giubbotto fa decisamente freddino, e proviamo a verificare i nostri dati. Dunque eravamo partiti con 260 km di autonomia di benzina, scesi a 200, ma non ne abbiamo fatti 60, e 23 km di elettrico, praticamente la metà, eravamo in partenza a 46. Cosa significa però in termini di consumo? Perché queste sono stime che lasciano il tempo che trovano. Naturalmente se noi guidassimo sempre in queste condizioni, cioè sempre in salita, queste sarebbero un po' le stime, ma nel momento in cui noi torniamo a casa e faremo tutta discesa, vedrete che naturalmente questi valori andranno poi ad aumentare. Allora, quello che a noi interessa è il consumo effettivo per avere un dato realistico. Abbiamo percorso 19 km, perché in realtà poi ho preso una strada alternativa, quindi ho risparmiato qualche chilometro, ma comunque abbiamo percorso 19 km. Un dislivello notevole da 550 metri sul livello del mare a 2000 metri, e i consumi sono più o meno quelli che abbiamo visto a metà percorso quando mi sono fermato per fare un po' il punto della situazione, e siamo a 8,8 km con un litro, quasi 9, direi non male per nulla male.
Ragazzi, eravamo in salita, cioè proprio 500 metri, 2000 metri. E insomma, mi pare un consumo normalissimo per questo tipo di tragitto, di strada, di percorso. La velocità media di 29 km orari, nel senso che ho guidato insomma sui 50 km orari, senza particolari accelerazioni o spunti, sorpassi, nulla, proprio calmo, da gita. Domenicale, forse leggermente sopra, ecco, la gita domenicale che avrei fatto magari con la famigliola, tutti a bordo, tranquilli, forse sarei andato un pelo più calmo, però insomma guida comfort. E i consumi dell'elettrico sono più o meno ancora quelli, 5,3 km per un kilowattora. E ripeto, sono consumi normali, accettabilissimi, perché la batteria naturalmente l'abbiamo toccata pochino, voglio dire, non abbiamo guidato in elettrico. Però, nonostante i consumi siano bassini, diciamo così, per l'elettrico, la batteria è scesa, vediamo se riesco qui a farvela vedere, dalla- dallo sterzo, attraverso lo sterzo, 52%. 52%, quindi abbiamo consumato un 40% di batteria. E perché? Perché naturalmente ha aiutato molto la batteria in spinta, in salita, nel tirare su l'auto, provando a non gravare, diciamo, tutto sul termico. E quindi per questo poi i consumi non sono così alti, sembrerebbero altissimi, ma ripeto, dobbiamo considerare che tipo di strada abbiamo fatto, e allora a quel punto l'elettrico ha aiutato a evitare un po' di qualche goccia, diciamo così, di benzina. Bene ragazzi, un po' controvento, spero che non si senta troppo, ho dimenticato la coda di gatto sul microfono. Dunque, questo è come dire, il risultato finale della nostra challenge. Mi pare che sia un risultato tutto sommato non sorprendente, nel senso non mi sarei aspettato dati tanto diversi da questo. Forse un consumo addirittura un pelino più alto per il termico, perché insomma in un percorso di questo tipo la macchina deve essere tirata su tanto, tanto, tutta salita, tutti tornanti, stretti, curvoni, insomma, che si fanno di seconda praticamente, dove l'elettrico però aiuta un po', ecco perché abbiamo consumato un 40% di batteria, perché effettivamente in questo modo nelle ripartenze, nelle spintarelle, diciamo così, per la salita, l'ibrido è riuscito a gestire, grazie al navigatore, è riuscito a gestire al meglio l'elettrico e il termico. E quindi abbiamo avuto dei consumi, secondo me, in linea. E quelli dell'elettrico accettabilissimi, siamo praticamente un po' sotto quella che è una media che considero accettabile, e quindi sotto i 6 km con un kilowattora, e poco sotto i 9 km con un litro, che mi pare che sia un risultato accettabile per queste condizioni di percorso e di tragitto. Vedremo che in condizioni diverse, cioè con una bella statale, magari un'autostrada fatta in maniera calma, i consumi del termico sono decisamente migliori, cioè li andiamo a raddoppiare. E poi se andiamo veramente tanto di ibrido, con l'elettrico che a quel punto può aiutare tanto il termico senza troppe spinte, quelle dei tornanti in salita, vedremo che andiamo anche ai 30 km con un litro, altro che il doppio, andiamo al triplo e forse anche al quadruplo. Va bene, direi che per adesso è tutto. Se vi è piaciuta questa challenge o se avete altre richieste, mi raccomando, nei commenti qui del video, ci vediamo sempre sul canale. Ciao ciao!